Musica Voglio toccarla con la mamma Hai fatto salutare? Sì, voglio toccarla con la mamma Dai Piano piano, eh? Piano piano, bimbi Sì, perché è piccola È molto piccola, sì È gialla È gialla, Meli? Sì, dico che è gialla Sì, ma con il bastoncino Dobbiamo vedere se c'è nessuno altro Però facciamo attenzione Posso mangiare quella che gli ho data io? Dove è? Hai visto? Io li sto togliendo Eccola Portela un pochino di Guarda Venite qui a vedere Tieni Guarda Ehi Le avevo dato un pochino di Eccola, portela Quella è un pochino di Guarda qua, quelle che stanno Un po' di bette io Certo Ti posso dare a loro? Certo, dagli un pochino Che ti mangiano Che ti mangiano Tanti Tutti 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 Non vuoi? Non vuole pensare di Leppa Guardate come si muove Ma No Non vuole pensare di Leppa Eccolo Ecco lì Guarda quanti Com'è Gemme? Com'è Ali? No Non vuole pensare di Occhio Non vuole pensare di